Ama e basta. Come ama l'evoluto? Commento. L'evoluto non ama i suoi figli più di quanto ami uno sconosciuto. La distinzione tra padre, madre, figli, parenti, affini, sconosciuti, appartenenti alla stessa etnia, allo stesso popolo, alla stessa nazione, alla stessa comunità fisica, alla stessa comunità di nazioni. L'europeismo, l'atlantismo, tutti gli ismi possibili non hanno un significato reale in una concezione dell'esistente in cui tutto è uno. L'evoluto ama e basta. E per amare l'evoluto intende amare il tutto, senza nessuna separatività. Perché nella realtà ogni selezione è illusoria.